Il palco ha una forza magnetica che ti attira Ho passato gran parte della mia vita ad assorbire l'una che ti dà forza E a scontrarmi e lottare per vincere l'altra che ti consuma Zuccarò è uno dei great singers del mondo, senza dubbio Big voice, big emotions, big heart The heart is broken but never, never emptied It's a gift from God, if you like But when I hear Zuccarò, I know exactly who it is Diciamoci la verità, Zuccarò è uno dei migliori bluesmen al mondo Ero primo in classifica, quindi dopo tanto avrei dovuto essere felice Mi chiamò Sting per fare Muoio per te, non ci volevo andare Leggevo Bukowski perché stava peggio di me Ero annullato, ero talmente depresso Che solo l'idea di stare meglio mi spaventava E una mattina mi sono alzato in cinque minuti, dieci minuti Mi è venuta miserere Io mi sento uno spirituale Il diavolo è una roba che mi fa paura E dall'altra parte mi affascina E' piacevole a volte Che ho bisogno di qualcosa di vero Che illumini il cielo proprio come te